andata esattamente come le ho raccontato. Eravamo io e Danny Zucco in macchina, non c'era nessun altro. La strada era deserta e volevamo spassarcela un po'. Ok, ok, la strada non era proprio così deserta, ma quella vecchia befana di Mrs. Brown poteva guardare prima di attraversare la strada con quella pulce pidocchiosa che lei ha il coraggio di chiamare cane. E poi andiamo, di che cosa stiamo parlando? È forse un reato aver travolto uno dei cani più brutti d'America? l'infarto della signora Brown? Quella vecchia megera ne ha già avuti talmente tanti. E poi andiamo, come farete a dimostrare che l'ho causato io? Sì, certo, eravamo stronzi tutti e due, ma lo sa, Danny è stato lasciato da Sandy, la sua ragazza, una pupa coi fiocchi. Lui non l'ha presa bene, così io l'ho presa e siamo andati a divertirci. Comunque, se non c'è nient'altro per cui trattenermi, mammina starà in pensiero, quindi con permesso io andrei, eh? Oh,
non è tanto, ma mi porta da una parte all'altra di New York e questo mi basta. Posso vedere le facce della gente incazzata dietro i finestrini durante gli ingorghi e vinco su di loro, gente stressata, piena di vita vuota. Poi arrivo, leggo la bici attorno a un palo e rifletto. E poi così piena la mia vita, non è forse anche questo vagare un nulla? È sufficiente una bici per ritenersi libero dal traffico, libero dallo stress degli altri che avvelena anche te? Se non siamo capaci di amare, di soffrire, di divertirci e di piangere, che libertà è la nostra? Che libertà è se ogni sentimento che proviamo corrisponde a una pastiglia da inghiottire, a una polvere da sniffare o a una bottiglia da vuotare? Laurie, one song before I go. Laurie, one song to leave behind. Find one song, one last refrain. Glory from the pretty boy from man who wasted opportunity. One song, hear the word at his feet. Glory in the eyes of a young girl, a young girl. Find one song, one last refrain. Glory in the heart of the fire. Somewhere. Find one song before the chip got a life. Glory, empty life. Yeah.
something.